Lo devono sapere tutti! Lo devono sapere tutti, lo devono sapere! È tutto illimitato! Lo devono sapere tutti! Adesso lo devono sapere proprio tutti, tutti! Fiorello, torre di controllo, mi sentite? Lo devono sapere tutti! Ma chi, Fiorello, Fiorello? Fiorello, perché? Con Winni, internet è illimitato. Scegli all inclusive, vai chiamate illimitate e 5 giga full speed. Scusate, lo devono sapere tutti. È tutto illimitato. Nei negozi Winni. Ciao, ciao, ciao!